continuando che si era bloccato. Fossi Cesare, le avrebbe parlato per primo e lei avrebbe risposto senza esitare. Era lì, pronta a difendere ciò che era suo. La sua voce suadente verrà successivamente elogiata perfino dagli scrittori romani più ostili nei suoi confronti. Cleopatra sapeva che quella notte si giocava tutto con una sola carta. Forse suo fratello era già stato avvisato della sua presenza al palazzo, c'erano spie ovunque. O forse lo sarebbe stato di lì a breve. Ogni minuto che Cleopatra aveva a sua disposizione senza la ingerenza di Tolomeo e dei suoi consiglieri era tempo che scorreva a suo favore. Parlò molto chiaramente, era stata illegittimamente spodestata dal trono e reclamava giustizia. Cesare parve soppesare ognuna delle sue parole prima di domandargli il motivo per cui aveva aiutato Gneo Pompeo. Cleopatra aveva previsto la possibilità che Cesare gli chiedesse spiegazioni. Dopotutto, Pompeo era stato il suo primo grande nemico e lei gli aveva fornito mezzi e risorse. Tuttavia, la spiegazione era molto semplice. Pompeo Magno era stato il protettore del suo padre, Auleti, e la lealtà è pagata con lealtà. Infatti, anche in questo io mi identifico con lei perché c'è una differenza tra fedeltà e lealtà. La lealtà è qualcosa che stimo e molto. Principalmente in questo periodo della mia vita, pochissime, però ci sono persone che sono state appunto leali. Qualora non vengo uccisa, riesco ad alzarmi novamente, non dimenticherò queste persone. Era un'argomentazione infallibile e oltretutto rivelava una qualità della giovane regina, la sua nobiltà. Questa virtù non poteva certo passare inosservata, né poteva non essere apprezzata da un uomo della statura politica di Cesare. Una volta chiarito questo punto, conveniva passare a quello successivo, l'Egitto e le sue relazioni con Roma. Questo era un argomento di estremo interesse per entrambi e Cleopatra lo affrontò con precisione e sicurezza. Suo fratello Tolomeo XIII non poteva regnare senza di lei, e non solo perché così stabiliva il testamento di Auleti, ma anche perché era ovvio che sotto la sua guida il paese sarebbe finito in rovina. Per secoli l'Egitto e Roma erano stati alleati e si erano aiutati reciprocamente. Ma cosa sarebbe successo se il paese fosse stato coinvolto in una guerra civile? O se il giovane e inesperto Tolomeo, istigato dai suoi consiglieri, avesse commesso la pazzia di rompere i legami con Roma? Non era forse l'Egitto a rifornire Roma della enorme quantità di cereale di cui aveva bisogno per sfamare la sua popolazione sempre più numerosa? Non sarebbe stato meglio una solida amicizia tra due reggenti intelligenti piuttosto che lasciare il futuro nelle mani di un ragazzo senza esperienza? Se torniamo adesso, io vedo questa situazione come la guerra dell'Ucraina, dove questo fratello senza esperienza sarebbe Zelensky e tocca giustamente a Trump e Putin cercare di arginare quello che può fare, i danni che puoi fare. Poi, parlate troppo della Meloni, però da un mio punto di vista Meloni è la persona giusta nel momento giusto, nel luogo giusto. Non ha potere decisionale, ma allo stesso tempo riesce a fare quello che va fatto nel contesto italiano. E un po' ovviamente con la influenza, un po' no, tantissimo con la influenza, con gli interessi della Unione Europea. Però Meloni per me è la persona giusta nel luogo giusto, nel momento necessario.
Fino a quando sarà importante la sua presenza, non lo so. Probabilmente la sua fine sarà la fine di tutte le altre donne che sono state al potere quando conveniva al potere vero mettere quelle donne lì. Appena non sarà possibile, probabilmente sarà spazzata via, ma rimani comunque una grandissima donna. Cleopatra fece una breve pausa per accertarsi che il suo interlocutore fosse realmente d'accordo con lei. Cesare la ascoltava in silenzio senza togliergli gli occhi di dosso. La giovane regina era ben consapevole dell'effetto che provocava in quell'uomo temprato dalle battaglie. Lui non si preoccupava di nasconderlo e le sue labbra si incurvavano verso l'alto come a trattenere un sorriso. Tuttavia, anche se era evidente che si sentiva attratto da lei, non la guardava con la lascivia o in un modo che potesse farla sentire a disagio, bensì con genuino interesse. Sembrava che non le sfuggisse nulla e dava la sensazione di poter decifrare tutti i suoi segreti e le sue intenzioni. Per la prima volta da quando era entrata nel palazzo, Cleopatra si rese conto che si trovava nei suoi antichi appartamenti. Fino allora la sua agitazione era stata tale da impedirgli di accorgersene. Riconobbe i suoi preziosi mobili in ebano, il triclinio foderato in seta sul quale era solita sdraiarsi alla sera dopo che aveva sbrigato tutti gli affari di corte. Fuori si sentiva il rumore del mare e una brisa fresca entrava dalla finestra aperta, facendo tremare le fiamme delle torce. Pensò che l'ambiente fosse propizio per un avvicinamento più intimo. In Egitto, contrariamente a quanto succedeva a Roma, il potere di seduzione di una donna non era visto con disapprovazione. Iside, la dea dai mille volti, poteva essere raffigurata sia nel suo ruolo di madre, sia nelle sembianze più seducenti della sua femminilità. Era inoltre la dea che aveva insegnato alle sue consimili a dominare gli uomini quanto bastava per poter vivere con loro, nonché con lei che aveva dato alle donne egiziane e per estensione anche alla regina tolemaica una grande importanza sociale. La regina dell'Egitto non aveva alcun bisogno di mostrarsi inibita o pudica. Non ho mai capito se si dice pudica o sì, pudica o pudica. Comunque, il senso è quello. Davanti a un uomo, e non solo perché era una regina, ma perché culturalmente non ci si aspettava che lo facessi. Sei tu la signora della terra, tu hai reso il potere delle donne uguale a quelli degli uomini. Recitava un famoso inno a Iside che Cleopatra conosceva molto bene. Per Cleopatra era tassativo raggiungere un'alleanza con Cesare, ma più vantaggiosa e stabile di quella che aveva ottenuto suo padre con Pompeo. Se aveva imparato qualcosa dal regno di Aulet, era che Roma richiedeva sempre un alto prezzo per il favore che concedeva. Era un creditore duro e insaziabile, col quale non si riusciva mai a pareggiare i conti. Agenzia della entrata. La sua strategia con Cesare, quindi, doveva essere diversa. Sedurlo per risolvere il problema con Tolomeo non era sufficiente. Ottenere il suo aiuto tempestivo, neanche. Doveva ottenere molto di più, una relazione di parità e a lungo termine, la rateizzazione. Lasciatemi lavorare, rateizziamo i debiti e così felice voi, felice io. Dovevo ottenere molto di più, una relazione di parità e a lungo termine, basata su interessi politici e personali comuni, una relazione di cui entrambi avrebbero potuto beneficiare. In funzione di questo obiettivo, l'aspetto sentimentale poteva essere un ingrediente in più. In questo senso godeva di un enorme vantaggio nel confronto del suo padre. Lei era una donna e Cesare un uomo.
Se la storia li aveva chiamata a intrecciare le loro esistenze per farne una sola, che così fosse. È questo che le italiane non riescono a capire, sai? Perché loro tendono a mischiare mm, una cosa è una cosa, altra cosa è altra cosa, però sì, questa è una cosa e questa è altra cosa, alla fine puoi anche produrre una terza cosa molto gradevole, perché no? Il piacere è questo, forse perché eh, il contesto romano era un contesto schiavista e di una dominazione senza piacere o no, c'era il piacere perché c'era il piacere a Roma, però era un piacere molto di parti, diciamo. Mentre fossi in altre culture come quelle dell'Egitto, il piacere era un po' più, fra aspas, egualitario. Dopo aver ascoltato Cleopatra, ad essersi preso un po' di tempo per valutare il problema, Cesare mandò a chiamare Tolomeo. La regina era presente quando suo fratello entrò negli appartamenti del romano e non riuscì a nascondere la propria soddisfazione nel vedere come la espressione del giovane mutava dall'orgoglio alla rabbia. Ma la cosa peggiore fu quando Cesare pronunziò il suo veredetto. I fratelli avrebbero dovuto riconsigliarsi e governare fianco a fianco, come Auleti aveva stabilito nel proprio testamento. La reazione di Tolomeo fu ancora una volta quella di un ragazzino. Si precipitò fuori dai cancelli, si strappò il diadema bianco del capo e lo gettò a terra, lamentandosi che sua sorella lo aveva tradito. Cesare non poté evitare un commento beffardo. Il suo atteggiamento gli sembrava assurdo e dovette dare ragione a Cleopatra. La condotta di Tolomeo non era degna di un re. La giovane, tuttavia, non era così ingenua da credere che la mediazione di Cesare sarebbe stata sufficiente a restituire il trono e a calmare le acque. I mormori e le proteste degli alessandrini, che potevano sentirsi fuori dalla mura del palazzo, indicavano che, lungi da risolversi, la frattura tra i sostenitori di una fazione e quella dell'altra si era acuita. Acuita. Non so dove va la tonica. Gli alessandrini non avevano affatto gradito l'arrivo di Cesare con i suoi mercenari, fatto che interpretavano come una provocazione di Roma. A peggiorare ulteriormente le cose, i consiglieri di Tolomeo facevano girare voci false, come ad esempio che Cesare voleva appropriarsi dell'Egitto, in combutta con la regina. Era il momento di agire in modo rapido e efficace, di unire i propri sforzi con quelli di Cesare e evitare una guerra civile. Cleopatra conosceva bene il suo popolo e la caduta in disgrazia del suo padre, proprio prima che abbandonasse la città per andare a Roma in cerca di aiuto di Pompeo. Le avevano insegnato che è meglio affrontare il problema piuttosto che fuggire. Per questo motivo propose a Cesare di parlare agli alessandrini infuriati per rassicurarli che la sua unica volontà era di garantire un buon governo del paese. Cesare non aveva certo bisogno di nessuno. Ui, Tatino, che paura! Un discorso chiaro e convincente. Ok, però Tatino 20 minuti massimo. Si occupava personalmente di scrivere i rapporti dei suoi successi militari in terza persona e nei minimi particolari. Era abile con le parole e un grande megalomane. Tuttavia è impossibile non scorgere la influenza di Cleopatra in ciò che avvenne dopo, quando Cesare promise di restituire all'Egitto l'isola di Cipro, affidandone il governo ai figli minori di Auleti, la diciannovenne Arsioni IV e l'undicenne Tolomeo XIV.
Mi fermo qua che sono 15 minuti, alla prossima.